Bentornati in questo nuovo video. Ci troviamo a Durlo, Alta Valle del Chiampo. Oggi esploreremo il monte Purga, giusto Flavio? Purga, sito archeologico vulcanico. Andiamo a vedere se c'è qualcosa da scoprire. Paese che si sviluppa tra i 450 e i 900 metri di altitudine, con piccole contrade di origini antiche documentate fin dal XII secolo. Territorio montano, boschivo, che venne ceduto a popolazioni immigrati dalla Baviera, i Cimbri, abilissimi boscaioli, falegnami, un popolo che aveva trovato il modo di svilupparsi con terre coltivate e boschi da sfruttare. Lungo il sentiero si possono notare questi grossi faggi, uno spettacolo da vedere. Qui attorno si possono notare tutte rocce nere, segno che in passato ci fu proprio attività vulcanica. Sembra anche che siano proprio delle formazioni basaltiche. La montagna ha proprio anche una forma di cono, un cono perfetto vulcanico. Il suo nome, Purga, dovrebbe derivare dalla voce tedesca Burg. Siamo arrivati alla bocca eruttiva del monte Purga e proprio sopra si notano i resti delle mura che sembra di un antico castello o torre medievale. Eccoli qua. Si racconta che sono i resti di un antichissimo castello, ma le tracce archeologiche si spingono ben oltre. Si ipotizza la continuità insediativa fin dall'età del ferro, e qui certamente esisteva un castelliere preistorico, poi utilizzato quale castrum romano ed infine una strategica postazione longobarda che serviva per controllare la via d'accesso all'Elessinia e la comunicazione con il Trentino. Dalla cima della Purga di Durlo termina il video e ci rivediamo in un'altra esplorazione. Ciao!
Capito Flavio?